Gli abbonati di treni e bus hanno tempo fino al 30 novembre per richiedere i rimborsi per non aver usufruito del servizio di trasporto durante il lockdown. Lo prevede una delibera approvata dalla Giunta regionale dell'Emilia-Romagna. Hanno diritto al risarcimento gli studenti e i lavoratori pendolari titolari di abbonamento mensile e annuale, rispettivamente per il periodo 23 febbraio-3 giugno e 8 marzo-17 maggio. La richiesta va presentata entro il 30 novembre all'azienda di trasporto pubblico che ha emesso l'abbonamento, preferibilmente online sul portale della stessa azienda. Il rimborso sarà effettuato mediante l'emissione di un voucher rilasciato al massimo entro 30 giorni dalla richiesta, come disposto dal decreto rilancio. L'entità sarà calcolata in rapporto ai giorni di mancato utilizzo dell'abbonamento, sia mensile che annuale. In alternativa possono richiedere il rimborso in contanti, secondo modalità definite da ciascuna azienda di trasporto pubblico locale. Per quanto riguarda i biglietti ferroviari di corsa semplice acquistati prima dell'8 marzo e con scadenza 8 marzo-17 maggio, sarà riconosciuto un voucher di pari valore. Nessun rimborso invece per i biglietti di corsa semplice e i carnet validi sui bus urbani ed extraurbani, in quanto per questi titoli di viaggio non è prevista una scadenza di utilizzo.